Siete la destra e la sinistra, non dovrete separarvi mai. Gli dèi giocano con le vite dei re. Li esaltano e poi li abbattono. Le promesse col tempo muoiono. Ma tu sai che il mio amore non muore. Se dovessi tornare qua, ci sarà il tuo destino ad aspettarti. Io non voglio la pace! Giustizia è ciò che voglio. I re dei latini hanno distrutto la mia famiglia. Permettimi di difendere il mio onore. Liberati dalla paura. Dimostra che sei parte del branco. Impugnate ancora le vostre lance! Levate ancora una volta alto! Il vostro grido di battaglia! Uno come te non è fatto per la morte, l'ho capito. Per questo non temi gli spiriti. Un giorno anche noi avremo una città. E vivremo liberi dalla paura. Si chiamerà... Roma.